Oggi vorrei parlare dell'immaginario, soprattutto non soltanto nelle reti, possiamo dopo con le domande fare, diciamo, approfondire questo tema, ma nel modo più generale il legame dell'immaginario con la tecnologia, l'industria ho pubblicato un libro che si chiama La religione industriale e l'innovazione e le reti. Dunque, voglio sottolineare l'importanza dell'immaginario per capire la tecnologia, per capire l'industria, e l'industria non è soltanto un settore economico, ma è l'insieme dell'attività di produzione e di concezione della società, ma anche nell'innovazione, soprattutto tecnologica e le reti. Dunque, questo è il piano della mia presentazione. Faccio dunque 5 riflessioni. Il concetto di immaginario, il tecno-immaginario, che è una parola dell'antropologo Georges Balandier, l'immaginario delle reti, l'immaginario industriale e le industrie dell'immaginario. Per esempio il Berlusconi ha creato un'industria dell'immaginario con la televisione, e gli immaginari dell'innovazione. Dunque il concetto di immaginario, prima di tutto, la prima riflessione si deve fare una differenza tra l'immaginazione e l'immaginario. L'immaginazione è soprattutto una facoltà psicologica individuale. L'immaginario è differente. Non è, perché in generale si pensa così, l'immaginario è opposto alla realtà, è opposto alla razionalità. E non è giusto. L'immaginario non è la negazione della realtà, non è la negazione del razionale. Come l'ha detto Castoriadis, il filosofo, l'immaginario permette di far esistere il possibile. L'immaginario, un'altra citazione del filosofo Wennerberger, l'immaginario non si sviluppa attorno a delle immagini libere, ma impone una logica. Questo è molto importante. C'è una logica dell'immaginario che è alogica, cioè non rispetta il principio della non contraddizione. E dunque c'è una logica, una strutturazione che rende l'immaginario un mondo di rappresentazione. Come il sogno, c'è una logica del sogno e si può studiare la logica del sogno, soprattutto per esempio con la psicanalisi. Dunque l'immaginario ha una razionalità, è il complemento del razionale, e questa logica alogica, se posso dire così, si traduce nelle opere, nell'azione, negli oggetti. Come lo dice Paolo Ricoeur, si può dire che per operare, per avere un'azione, l'uomo, la donna, lo stesso, il genere umano deve rappresentare, come lo diceva Marx, l'architetto ha nella testa il piano che va a realizzare. Dunque non c'è nessuna azione senza rappresentazione, nello stesso tempo, insieme. Questa è la definizione dell'essere umano. L'essere umano è un essere che simbolizza sempre. Dunque l'immaginario è un secondo vero, dice
Gilbert Simondon, il sociologo che forse conoscete, e dunque è un linguaggio l'immaginario, alla differenza dell'immaginazione che dunque è una facoltà psicologica. L'immaginario è un linguaggio intermedio, cioè medio tra il concetto e il percetto, tra la concezione e la percezione, tra simbolo e reale. È un linguaggio, come l'ho scritto qui, fatto di narrazioni, di immagini e anche di percezioni. È fatto di immagini e di narrative dinamiche con una coerenza, e anche si può fare o cercare una grammatica dell'immaginario, e si può prendere come esempio il cinema. Il cinema è un linguaggio che si sviluppa nell'immaginario, e ci sono immagini, lo scenario e anche un'emozione, un'atmosfera, un ambiente immediatamente che si capisce nelle prime secondi del film, della sceneggiatura. Grazie. L'immaginario è dunque un insieme di rappresentazioni strutturate e stabilizzate in qualche schema e archetipo. È sempre dunque ambivalente, l'ho detto, se si dice inferno si dice anche paradiso. Allora, in realtà si deve parlare dell'immaginario forse al plurale, gli immaginari, perché ci sono parecchi diversi immaginari. Per esempio i progetti delle innovazioni devono affrontare le rappresentazioni degli utenti, degli usi e delle possibilità aperte dalle tecnologie. Per esempio, le aziende generalmente hanno e fanno la promozione dell'innovazione in un contesto determinato, i servizi di pubblicità e di marketing, gli scrittori, è una parola di Patrice Flichy, un sociologo francese, i giornalisti, eccetera, e anche le organizzazioni di studi, gli utenti. Dunque tutti hanno una visione, diciamo, una rappresentazione, e dunque si deve parlare dell'immaginario al plurale. Allora, posso dare qualche definizione, qualche citazioni, prima anche del Castoriadis, che ha scritto un bel libro che si ritroverà anche alla fine della mia presentazione, che si chiama L'istituzione immaginaria dell'imminario della società. Ah, giusto, l'istituzione immaginaria della società. È tradotto anche, sto tradotto. Dunque, Castoriadis dice un reale umano non esiste prima e indipendentemente dall'immaginario, vale a dire indipendentemente dal rappresentare, fare, e dal fare. Fare e rappresentare sono sempre insieme, l'ho già detto. Lucian Boya è un altro antropologo, dice: l'immaginazione è un prodotto della mente, agisce sul mondo e il mondo agisce su di stesso, ma in sostanza è una realtà indipendente con le sue strutture dinamiche. Lui non ha fatto la differenza tra immaginazione e immaginario, ma la vera definizione per me sarebbe immaginario piuttosto che immaginazione. E anche, dunque, Wunenberger, un insieme di produzioni mentali o materializzate in opere. Questo è molto importante, non si deve fare, diciamo, un distacco tra le rappresentazioni e le azioni, e soprattutto le opere.
e dunque basate su immagini visive, per esempio pittura, disegno, fotografia, e linguaggio, per esempio metafora, simbolo, narrativa, formando serie coerenti, questo è molto importante, coerenti e dinamiche, che sono una funzione simbolica nel senso di un intreccio di significati propri e figurativi. Dunque questa era la definizione, un approccio, diciamo, dell'immaginario. Seconda riflessione sul legame tra tecnica e immaginario. Dunque voglio parlare adesso dell'immaginario delle tecniche, perché oggi siamo in un momento, un periodo di grande determinismo tecnico. Tutto è legato alla tecnica e questo mi sembra un problema per capire ciò che accade, per esempio è una specie di feticismo della tecnica, perché si prende una parte della società che è la tecnica, la tecnoscienza, diciamo, e ne facciamo la chiave per capire l'intera società, e questo mi sembra un errore fondamentale anche nel libro di Emmanuel Castells che si chiama la società degli network, delle reti. Dunque preferisco parlare con questa parola di Georges Ballandier di tecno-immaginario piuttosto che di tecnica, perché la tecnica è funzionale, vuol dire serve, è uno strumento, ma è anche fizionale, cioè ci sono sempre delle finzioni per costruire e capire la tecnica. Dunque tutti gli antropologici hanno sottolineato questa dualità diciamo, della tecnica e del livello simbolico, diciamo, o dell'immaginario. Non voglio fare adesso la differenza, ma c'è una differenza. Dunque, per esempio, Lévi-Strauss dice una tecnica non ha solo un valore utilitaristico, svolge anche una funzione, e questo implica, per intendersi, considerazioni sociologiche. Leroy-Gourhan, un altro antropologo, l'uomo fa strumenti e simboli concreti. Il linguaggio e lo strumento sono espressione della stessa proprietà dell'uomo. E Simondon, tecnicità e religiosità. Questo mi sembra molto importante, sono una coppia nel rapporto che l'uomo ha col mondo, con l'universo, con la natura, è sempre doppio, cioè strumentale e simbolico, soprattutto con la mediazione del linguaggio simbolico. Il linguaggio e lo strumento sono espressione della stessa proprietà dell'uomo. Questo è molto importante per capire oggi, diciamo, questa società che si dice modernità, dell'iper tecnicità e anche della tecnoscienza, e questa dimensione, diciamo, di religiosità, di rappresentazioni sociali è la chiave per capire ciò che succede oggi. E il filosofo francese Canguilhem dice così: dietro la tecnica, indietro alla tecnica, dietro la meccanizzazione, un fenomeno tecnico, dobbiamo vedere il capitalismo, un fenomeno economico, e dietro il capitalismo dobbiamo vedere un sistema di valori, un umanesimo razionalista. Dunque si deve vedere una visione del mondo. Questo è molto importante, è la visione dell'Occidente e dell'Europa all'inizio, e anche dell'Europa cristiana,
ciò l'ho sviluppato nel libro di cui parlavo, La religione industriale. È una visione dell'Europa che si è sviluppato su un lungo periodo dalla riforma gregoriana al Novecento. È una visione che è nata nella matrice cristiana, che considera l'uomo come un uomo-dio, un dio-uomo, un uomo che deve continuare, il lavoro cominciato dal Dio nella creazione del mondo. E dunque un ingegnere, per esempio, si pensa come un uomo che continua questa creazione attraverso la scienza e la tecnica. Un altro esempio con un sociologo interessante che si chiama Yves Sturzepo, che ha fatto l'autopsia di una lavatrice. Questo è molto interessante perché lui dice: prendi per favore una lavatrice e fa l'autopsia di questa lavatrice. Attacca preferibilmente una macchina dei primi anni 60, come su quest'immagine. E qui appaiono in strati successivi personaggi, gruppi, attori, interessi e panorami immaginari. Per esempio c'è una morale, un'etica nella funzione della lavatrice e anche nell'obbligo di uso, per esempio una visione di ciò che è pulire, ciò che è pulito. E dunque ci sono delle rappresentazioni iscritte nella tecnica stessa. Questo mi sembra molto importante. E questo è il tecno-immaginario di cui parlavo. E prendiamo un esempio che non è un esempio nel campo tecnico della bottiglia di Coca-Cola, ma che oggi l'esempio è diventato il smartphone, il telefonino. E nella costruzione dell'immaginario della bottiglia l'abbiamo studiato, e la coerenza tra una visione mondiale e globale del prodotto, il rinvio al desiderio, al piacere, un oggetto feticcio e anche la disponibilità dappertutto nel mondo, sempre dappertutto. E la stessa visione che si è sviluppato dal 2007 col smartphone che ha creato all'inizio Steve Jobs. Dunque si può dire, piccolo riassunto, l'oggetto è funzionale, dunque serve a qualcosa, è uno strumento, e anche immaginario. E si può analizzare questo legame a diversi livelli, cioè le interazioni tra il sistema culturale e il sistema tecnico, le relazioni tra il soggetto utente, l'utente, l'uso, e il produttore e l'oggetto se stesso, tra finzioni dunque e funzioni. Questo mi sembra un'idea molto semplice, ma che non è preso in conto. Per esempio, per analizzare, io ho diretto una ricerca sull'azienda Apple, e avevamo incontrato Wozniak, e lui ha detto: su che cosa lavorate? E dunque abbiamo detto: non lavoriamo sulle tecnologie. Lui ha detto: ah bene, perché questo non mi interessa. Non mi interessa perché posso pagare, posso investire nelle più grandi ricercatori
nelle tecnologie del mondo e dunque questo non è interessante. Allora noi abbiamo detto col dottorato, lavoriamo sull'immaginario della vostra azienda, di Apple e di Steve Jobs. Questo è molto importante. Io sono in missione, ha detto, in missione, sì, Wozniak. E dunque, dopo abbiamo scambiato, abbiamo avuto un dialogo durante 4 ore, perché lui voleva sapere come noi avevamo analizzato, diciamo, il suo immaginario. Terza riflessione, questo avevo fatto un libro in francese prima che si chiamava La critica delle reti, è stato tradotto in italiano sotto il titolo L'ideologia delle reti. Dunque questo è il tema di una parte del master, l'immaginario delle reti. Dunque sull'immaginario delle reti si può dire che la rete, dal punto di vista tecnico, ha preso 3 forme principali nella storia. La prima e la più su un periodo lunghissimo, è la tecnica artigianale della tessitura. Una rete vuol dire un tessuto fine al secolo XVIII. Quando si parla della rete si parla sempre di tessuto, di maglia, questo dall'antichità fino, diciamo, alla modernità. E per esempio da Descartes o altri filosofi si vuol dire, si usa della parola rete per parlare di tessitura. E anche nella mitologia antica la rete vuol dire il tessuto. E la seconda forma è legata alle macro reti tecniche territoriali. Questo è un senso nuovo che è nato nell'Ottocento, all'inizio dell'Ottocento, diciamo, con ciò che si chiama la rivoluzione industriale dell'Ottocento. Dunque è un senso nuovo che va dal 1780 al 1950 e che è legato soprattutto alle ferrovie, le grandi reti tecniche dell'Ottocento, insieme alla meccanizzazione e dopo l'elettricità. E la terza forma, diciamo il significato corrente oggi, è legato alle reti di informazione e di comunicazioni, soprattutto dal 1960, forse 69, 70, con la nascita dell'internet, ma anche con le telecomunicazioni, già col telefono all'inizio del Novecento e forse il telegrafo, ma diciamo col telefono all'inizio del Novecento. E dunque è un momento, un periodo poco più breve. E oggi, quando si tratta della rete dal punto di vista tecnico, si parla in generale della rete di teleinformazione, piuttosto che digitale, che è una parola che non mi piace, posso dire dopo perché, ma dal punto di vista tecnico si deve parlare dell'informatizzazione e del computer connesso, diciamo, cioè la teleinformatizzazione. Allora, sono legati a queste reti qualche immaginario
E questi immaginari sono strutturati, l'ho detto nella prima parte quando ho definito il concetto, dunque si può trovare una grammatica, una strutturazione dell'immaginario delle reti. E per fare anche ancora un riassunto, ne ho trovato cinque temi, diciamo, cardine. Il primo è il tema galenico di Claudius Galenus, che era un medico greco-romano al secondo secolo d.C. e dunque ha fatto lui, e quest'idea ha attraversato i secoli, ha fatto il legame tra il corpo umano e soprattutto il cervello e la rete. Il cervello è come una rete. Il cervello è una rete naturale più veloce, più strutturata dalle reti tecniche dei pescatori. Fa questo legame tra il cervello e la rete, e dunque la rete dei pescatori o della tessitura a quest'epoca. E le tre altre temi sono creati durante l'Ottocento, soprattutto dagli ingegneri economisti sansimoniani. Allora, ne ho citato uno, Michel Chevalier. La rete annuncia, porta la promessa di una rivoluzione sociale. Cioè, questo è molto importante, la rete tecnica produce una rivoluzione sociale. È giusto tutto il discorso contemporaneo. La rete tecnica, cioè Internet, produce la rivoluzione sociale e anche politica. Dunque si può fare l'economia anche della rivoluzione politica, sociale e culturale, è sufficiente di realizzare una rete tecnica. E questo discorso è stato tenuto con le ferrovie, col telefono, oggi l'internet. E anche il discorso di Manuel Castells, che lui dice che non è nel determinismo tecnico, ma in realtà è molto, mi sembra, in questo determinismo. Dunque la rete tecnica trasforma da sé la società. Si può dire dunque che l'utopia politica può sparire al profitto dell'utopia tecnologia. Oggi le grandi utopie sono tecno-utopie, non sono più utopie politiche o culturali, sono soprattutto tecnici o tecnoscientifiche. Il terzo tema, la rete contribuisce all'associazione universale. È il tema anche dell'internet all'inizio, negli anni per esempio 1990 si diceva che con la rete, con l'internet e col web si potrà fare, diciamo, una nuova comunità internazionale che forse ha realizzato Zuckerberg col Facebook. Dunque è questo tema, l'unità, l'universalità umana della rete, anche sempre da sé, cioè la rete da sé tecnica crea questa comunità, questa associazione. Il terzo tema, anche neo-sansimoniano, la rete porta alla prosperità, lo sviluppo economico, e fu anche il discorso alla fine degli anni 1990 e verso il 2000, prima della crisi economica del 2001-2002, una nuova economia è portata dalla rete.
Un altro tema che struttura questo immaginario delle reti, è il tema proudhoniano o anarchico, libertario, se si vuole, che è molto importante nell'ideologia oggi dell'internet. Quest'idea è che nell'architettura stessa della rete si trova una forma di società e di politica. Per esempio, una rete centralizzata vuol dire un potere autoritario. È l'analisi, per esempio, che è fatta per la Cina. Una rete distribuita o decentralizzata vuol dire una politica, diciamo, democratica o differente. Per esempio, Paolo Baran, che è molto importante perché lui è uno degli inventori dell'internet, prima di Khan, di Vince Cerf e Khan. Paolo Baran ha fatto questo disegno che si trova, se andate su Wikipedia per esempio, che si trova sull'internet, 3 strutture della rete. Dunque ha fatto ciò che ho detto col tema proudhoniano, cioè una rete centralizzata e una rete autoritaria, un modello centralizzato come sono i media tradizionali, per esempio la radio o la TV. Una rete decentralizzata è il modello democratico, tra virgolette, dell'internet, e una rete distribuita è una rete sul modello del telefono, dunque è intermedia, diciamo, tra i due modelli. Dunque internet dal punto di vista dell'immaginario adesso, non dal punto di vista tecnico, si può leggere sia come uno strumento, diciamo, di comunicazione per fare l'associazione dell'umanità o come uno strumento di sorveglianza generalizzata della società, perché il paradiso è come l'inferno. Se avete capito che l'ambivalenza dell'immaginario è la legge numero 1, diciamo, dell'immaginario, della strutturazione, della logica dell'immaginario, si può immediatamente capire che si può leggere l'internet, l'immaginario dell'internet, seguente sia il paradiso, Facebook, comunità universale dell'umanità, sia come... E prima del 2001 si vedeva soprattutto la comunicazione generalizzata e dopo il Patriot Act negli Stati Uniti, dopo gli eventi del 11 settembre, tutti hanno visto in un breve momento internet come un prodotto di sorveglianza. E per esempio Google, Facebook, Amazon, eccetera, oggi i GAFAM sono vedute come grandi aziende di sorveglianza della società. Ma prima erano viste, analizzate come grandi aziende che facevano la comunità internazionale. Per esempio, altro esempio, sempre sull'internet, si può vedere nell'immaginario internet come un cervello planetario, dunque è il tema cardine di cui parlavo, galenico-cartesiano, cioè la rete tecnica è come il cervello e dunque internet è il cervello planetario, l'intelligenza collettiva, come l'ha scritto il povero Pierre Lévy, o si può dire, come Nicolas Kerr, che l'internet ci rende stupidi, come la rete
sta cambiando il nostro cervello. Ma questo vuol dire che l'immagine è sempre ambivalente. Si può dire o uno o l'altro e infine è lo stesso. Immaginario che funziona perché la rete risponde a ciò che dicevo. Il primo tema cardine, cioè il tema galenico-cartesiano. E per esempio per il terzo tema, cioè l'associazione, si può dire la sorveglianza generalizzata. Allora, vediamo ancora un tema cardine. La tecnica trasforma la società, diciamo in un modo diretto. Non c'è più bisogno di trasformare la società. L'Internet da sé è rivoluzionario, è il discorso centrale delle aziende che si chiamano GAFA o GAFAM, che cambiano il mondo. È anche lo slogan di Google soprattutto. L'immaginario industriale, dunque quarta parte, è anche l'industria dell'immaginario. Non ho tradotto questi libri in francese, no, ma forse. Non ho il tempo, scrivevo l'altro già, non sono occupato. Allora, le quattro basi, lo dicevo in introduzione, le quattro basi dell'immaginario industriale occidentale che spiega ciò che ho detto anche sull'immaginario delle reti, è iscritto nella filosofia, nella visione del mondo dell'Europa e soprattutto una visione cristiana, cioè vuol dire che l'uomo è creatore, deve essere creatore, proseguire la creazione di Dio, dunque è uomo-Dio, e Dio se stesso è detto da Oresmo, è detto anche ingegnere, Dio ingegnere, e l'uomo e soprattutto l'ingegnere deve essere colui che dunque prosegue questa creazione. E il tema centrale dell'incarnazione, che è stato, diciamo, celebrato nel 1215, come sapete, al convegno di Latran IV, che ha fissato quest'idea quel mistero dell'incarnazione, cioè il Cristo come persona e Dio insieme in una sola persona, vuol dire che l'uomo deve essere creatore. Dunque dopo abbiamo parlato di homo fabere, è una parola del filosofo Bergson, e dunque l'uomo deve estendere la creazione che Dio ha cominciato. La seconda base dell'immaginario industriale occidentale, nella quale siamo tutti ancora, è la grande narrativa del progresso. E questo, che è un'idea, diciamo, del 1620, soprattutto chez il filosofo inglese Francis Bacon, che ha trasformato il significato di questo termine, di questa parola, che voleva dire progredire, cioè andare avanti in progresso nel tempo, dallo spazio al tempo, ha modificato il significato. E dunque questa modificazione è molto importante, e siamo dopo il Settecento soprattutto, questo tema del progresso è diventato, diciamo, la parola chiave della visione del mondo occidentale moderno. Una forma di laicizzazione della provvidenza, cioè il futuro terrestre
darà la felicità, darà dunque la felicità, non c'è più la felicità al di là, ma nel futuro. E quest'idea del progresso oggi è in difficoltà e dunque c'è un distacco tra la potenza tecnica e scientifica e tecnica e il senso, il significato. Questo è il grande, a mon avis, al mio parere, è il grande problema oggi dell'Occidente, cioè la sua visione del mondo ha una parola, un mito centrale, cioè quel del progresso, che non funziona più o che è discusso, che è messo in discussione, in dibattito. Terza base, il calcolo e la quantificazione scientifica come forma di razionalità. Il governo con i numeri, diciamo, il governo, la governance, the governance with numbers. Il dominio, quarto, il dominio e la trasformazione della natura, questa è una grande idea anche del Settecento, col lavoro, con la scienza e con la tecnologia. E questo è stato realizzato, diciamo, nell'Ottocento con l'industrializzazione, la meccanizzazione. Per esempio, alla mostra di Chicago nel 1933 si può vedere questo slogan, un secolo di progresso, la scienza inventa, la tecnica realizza e l'uomo segue. Dunque l'uomo è un'applicazione, diciamo, o deve seguire la tecnoscienza. Dunque si può vedere anche qui il paradiso industriale come secolo di progresso, o si può vedere sempre l'immaginario ambivalente, si può vedere l'inferno industriale come l'ha mostrato il cinema, soprattutto Chaplin nei tempi moderni o Zola per esempio. Allora si può dire che ci sono, se conserviamo questa parola di rivoluzione industriale, si può dire che ci furono 3 rivoluzioni industriali. La prima verso il 1800, dunque la meccanizzazione e le reti ferroviarie. La seconda intorno al 1900 e dunque con l'elettricità, la rete dell'elettrificazione, il petrolio, il fordismo. E la terza, nella quale siamo sempre, è già una vecchia rivoluzione che è nata piuttosto nel 1950-60, quella dell'informatizzazione e dell'incontro, dell'intreccio tra l'informatizzazione e le telecomunicazioni attraverso soprattutto l'internet. E dunque queste rivoluzioni industriali hanno prodotto anche industrie dell'immaginario. Questo voglio insistere su questo punto. Non è soltanto l'immaginario dell'industria, è anche la produzione dall'industria delle industrie dell'immaginario. Dunque già ancora oggi si può parlare del futuro industriale, si parla di nuove rivoluzioni o invece di fine dell'industria. Per esempio, quali sono queste industrie dell'immaginario? E sono, al mio parere, le industrie importanti per il futuro e già oggi. E per questa ragione dicevo prima che le scienze umane sono molto importanti per l'industria. Non è soltanto lo sviluppo tecnico e gli ingegneri che sono importanti. Io lavoro con delle grandi aziende, industrie, e so che tutti i dirigenti sanno, come lo dicevo
col Wozniak che la questione socioculturale sarà la grande preoccupazione dell'economia futura e dell'industria in particolare. Dunque, quali sono le industrie dell'immaginario? Per esempio, all'inizio della meccanizzazione, già l'industria dei profumi, del lusso, della moda, poi dopo, intorno al 1900, la fantascienza, soprattutto nella stampa e le riviste popolari, poi con l'elettrificazione i media, radio, cinema, poi la televisione e con l'informatizzazione l'industria del software, dell'audiovisivi, dei videogiochi, delle applicazioni sul smartphone e oggi sulla forma che prendono le grandi imprese, soprattutto le grandi aziende, soprattutto sulla forma delle piattaforme. Dunque qualche immagine semplice sulle prime industrie. Nel 1928 già il profumo è industrializzato, poi la stampa alla fine dell'Ottocento, poi all'inizio del Novecento ciò che si può dire, prima si può parlare di industrialismo, che è una parola di Saint-Simon di cui parlava il professore Nicolosi. Poi dopo si può parlare all'inizio del Novecento di hollywoodismo, è una parola di Alberto Abruzzese che ha usato, che mi sembra molto, molto interessante come parola, che è legata al Fordismo. E si può leggere questa citazione di Adorno e Horkheimer, che non c'è differenza tra la produzione di Chrysler o di General Motors e anche della Metro-Goldwyn-Mayer. Poi oggi si può parlare di siliconismo, cioè di post-Fordismo, cioè l'azienda è pilotata dal consumatore soprattutto e la Silicon Valley funziona su questo modello. E per il futuro si può parlare non del post-industrialismo, ma piuttosto di iperindustrialismo, perché la digitalizzazione, la teleinformatizzazione si estende al di là della sfera dell'industria, anche nei servizi, nell'agricoltura e nell'intera società. Dunque entriamo piuttosto nell'iperindustrialismo piuttosto che nel post-industrialismo, come l'aveva formulato Daniel Bell o Alain Touraine. E dunque l'immaginario nell'iperindustrialismo ha un ruolo maggiore, perché per esempio Apple si vede qui Steve Jobs quando faceva la promozione dell'iPad nel 2007-15, non mi ricordo, e diceva è la prima volta dopo l'invenzione delle tabelle di Mose, e si vede dunque l'importanza delle finzioni. Non è soltanto una questione, diciamo, di marketing o di pubblicità, è molto più importante, è la condizione même stessa dell'uso, della promozione, dell'inserzione, diciamo, dell'estensione culturale di una tecnica nella società. Allora, l'immaginario del futuro industriale per me dunque è piuttosto iperindustrialismo, ma si vede che oggi c'è un dibattito internazionale, mondiale, sul futuro dell'industria. Per esempio la Germania con la Cina parla di industria 4.0, di internet industriale, di nuova rivoluzione industriale. L'ecologia industriale, per esempio, per l'industria verde, l'industria personalizzata, questa è la grande idea del movimento dei makers che
che è stata promossa da Chris Anderson, per esempio, o certi parlano della fine del settore industriale. E conclusione, gli immaginari dell'innovazione. Dunque c'è un legame stretto tra tecnica, industria e innovazione. Questo non lo sviluppo di più. Dunque i grandi schemi di innovazione, perché oggi c'è la celebrazione del 5 secolo dopo la nascita o la morte di Leonardo. La morte. Dunque c'è un primo schema che è il genio solitario, ma questo non è più attivo, diciamo. Lo schema più importante è piuttosto quello dell'imprenditore di Schumpeter. Ma si sono sviluppati altri grandi schemi di innovazione. Technopush nel dopoguerra, seconda guerra mondiale, soprattutto diciamo nel neofordismo degli anni 1950. Poi la visione del market pool, cioè l'attrazione del mercato, il ruolo del consumatore, dei consumatori, che è il modello della Toyota. E oggi si parla di innovazione di quarta generazione, cioè un'innovazione olistica, integrativa, multidimensionale. Cioè, è per questa ragione che, dicevo, le scienze umane, la cultura, l'immaginario sono molto importanti, perché oggi l'innovazione è integrativa, non è soltanto tecnica o il legame tra la scienza e la tecnica. E anche con le piattaforme c'è l'incontro, o diciamo la coproduzione, la co-innovazione tra i consumatori e i produttori, tra gli industriali e i consumatori. E si deve capire una cosa molto importante ancora, che ci sono diverse temporalità dell'innovazione. In generale si vede soltanto la prima forma di innovazione, cioè le innovazioni tecniche vanno sempre più velocemente, sono ultra veloci questo è il modo di funzionamento della tecnica, questo è vero, perché l'innovazione è veduta come il motore dell'economia contemporanea, ma non si vede che gli usi sono molto più lenti perché c'è un'appropriazione, diciamo, culturale e socioculturale, ma soprattutto le rappresentazioni, cioè gli immaginari che sono associati alle tecniche, sono molto lenti, anche sono delle rappresentazioni sociali che si sviluppano sui secoli. Per esempio, lo dicevo, sulle reti. Le reti, le prime idee delle reti vengono dalla mitologia grecia e romana. Dunque, per capire l'immaginario è necessario sempre fare la storia, la genealogia di questi immaginari. E dunque c'è un paradosso, diciamo, tra la velocità estrema dell'innovazione tecnica e la necessità di andare nella storia, la storia lunga, per capire il ruolo funzionale delle tecniche. Se guardiamo adesso dal punto di vista dell'innovazione tecnica, le domande del consumatore sono abbastanza chiare. Si può dire a che cosa serve, qual è l'uso, ciò che Marx ha detto, ha nominato valore d'uso, quanto costa, qual è il prezzo, valore di scambio anche dal Marx. Ma oggi c'è sempre di più qual è il significato.
qual è l'immaginario, qual è la rappresentazione. Dunque il senso è ciò che Baudrillard, in Sociology, ha nominato, ha detto valore segno, valore dunque d'uso, di scambio e valore segno. Qual è il valore segno di una tecnica o di un'innovazione? Dunque, per diffondere un'innovazione tecnica, anche per renderla, diciamo, diffonderla nella società, è necessario lavorare, analizzare il significato profondo. E per esempio i blockbuster di Hollywood servono a fare i grandi programmi di ricerca della Silicon Valley. Per esempio c'è Matrix, poi dopo ci sarà tutto il programma sull'intelligenza artificiale. C'è un legame molto stretto tra i narrativi, i grandi temi, ho preso Matrix, ma Minority Report per esempio. Senza Minority Report non è possibile fare la promozione e l'inserzione sociale, culturale dell'iPod. Dunque c'è un legame molto stretto e negli Stati Uniti, sulla costa ovest, funziona un legame molto stretto tra Hollywood, industria dell'immaginario dunque, e la Silicon Valley, industria, diciamo, della tecnoscienza. E questo è molto importante, è il modo contemporaneo di funzionamento dell'industria e dovrà svilupparsi anche nell'Europa. L'Europa è in ritardo da questo punto di vista, non ha fatto questo legame stretto tra queste industrie. Dunque si può così analizzare, strutturare l'immaginario delle tecniche. Dunque, per esempio, per concludere, do qualche riferimento a Victor Scardigli e Abraham Mols, che hanno lavorato sulla strutturazione dell'immaginario delle tecniche. Si può dunque leggere le tecniche seguendo per esempio i 7 miracoli, come ha detto Scardigli, cioè il potere, sia liberano sia schiavizzano l'uomo. La conoscenza, sia intelligenza aumentata, sia stupiscono. Stupidiscono, sì, c'è un errore, stupidiscono. La memoria si può tutto memorizzare o abbandonare tutto perché perdiamo la memoria con le tecniche. Giustizia sociale, legame sociale, prosperità economica, spazio-tempo, sia aumentano sia diminuiscono. E Abraham Mols, lui ha analizzato e dato 12 miti dinamici legati dunque all'innovazione scientifica e tecnica, per esempio il mito di Icaro per la liberazione della gravità, ma per esempio se si vede il mito di Giges e oggi i droni per esempio e la telecamera nascosta è sempre questo mito, l'ubiquità o Babele con l'enciclopedia, la biblioteca universale, la ricreazione all'identica, per esempio con l'alta fedeltà, o il mito del golem. Nel transumanismo, per esempio, c'è sempre questo mito del golem che è molto attivo nell'ideologia del transumanismo. Il negozio universale, per esempio, con l'Amazon eBay, la fabbrica senza operai, il mito di Rockefeller, cioè il mito delle start-up
cioè con una piccola innovazione si può diventare dunque Bill Gates, il mito del selvaggio West, della libertà e della cybercultura. E dunque, ultima citazione anche di Cornelius Castoriadis, dunque dell'istituzione dell'immaginario della società. È impossibile capire quale fosse la storia umana senza la categoria dell'immaginario. Questo mi sembra molto semplice, ma sempre dimenticato. E l'altra, l'immaginario, non è immagine di, è una creazione incessante ed essenzialmente indeterminata di figure, forme, immagini da cui solo può essere questione di qualcosa. Ciò che chiamiamo realtà e razionalità sono le sue opere, dunque non c'è la separazione, il distacco tra immaginario e realtà o razionalità, ma un legame molto stretto. E terminato. Grazie.